In chiave mormorava caldo e placido il passaggio, dei primi fatti il 24 maggio. L'esercito marciava per raggiungere la frontiera, per far contro il nemico una barriera. Non ti passaron quella notte i fatti, da cele bisognava andare avanti, suddito e tanto dalle amate sconte. Pino, capisci che Don Pino dice che non bisogna credere al malocchio, ma non si sa mai. Ma non ti scentare. Saluto e fai silenzio! Hai capito? Saluto e fai silenzio! Ssssshhh! Non mi sta a trarò figliò! E' un sato aì! Così i baci! Oh, che mi gatti pure un microfono, mamma! Non basta! Non basta! E' un capiglia su bacchi, sai! Allora... E' un silenzio! Hai capito? Allora, ecco ti dico i bagatelli! Allora, senti un altro... Eh... Ieri... Eh? Noi non volevamo parlare di politica questa sera, eh? Io volevamo... Eh, infatti! Però, avevamo detto... Ognuno... Faccio usò! Io, iscritto all'Empals, ente nazionale per la previdenza e l'assistenza dei lavoratori dello spettacolo, tra le altre cose faccio anche l'attore e gli attori fanno anche il cabaret. Quindi io sono Tomeo. Va bene? Quindi quando dì un cabaretista, non è camerino, guarda i suoi figli di puttani! Oh! Non si dicono le parole! Hai capito? Ti faccio uscire fuori! E' silenzio! E fra 15 minuti, su cazzi di toi! Va bene? E' silenzio! E' silenzio! E non si dice quella parola! Ci sono donne! Ci sono bambini! E i lavorino per Mosù ricordano sempre che ci sono donne e che ci sono bambini! Detto questo, avevamo detto che non avremmo fatto politica, ma se i politici fanno un cabaret... E noi che facciamo politica? Allora i cabaretisti fanno politica! E mi sembra una cosa normale! Ora vorrei pregare cortesemente, siccome ho visto prima che c'era parte dell'amministrazione, secondo me se indirò pure consulo, perché sembra che sia tradizione fare la cena il 10, mi dicono, no? A casa di Ferrara! Stavolta c'è una roba di funerale, si può dire più o meno, no? Pure consulo, credo che i parenti fanno per familiare! Però, laddove ci deve essere qualcuno che deve registrare, per evitare poi che muovano il Dito Marcio, vanno il Dito Battista... Di calciaro davanti! Di calciaro davanti l'altra volta! Vogliamo avere una registrazione! Completa! Completa la vogliamo! Sicuramente non fila perché la Procura oggi c'era una fila! Ah si? Ieri non ti dico! Procura! Io denuncio un cacchio! Io denuncerà! Tutti denuncati! Io ieri sera lo spettacolo me lo sono visto, tranquillo! Eh, hai visto che spettacolo? Lo spettacolo eccezionale! Insomma! Come? Io mi ho detto che lo spettacolo era fino a due modi! C'era qui un mafioso che faceva cose... Ma si chiara a pugni? A pugni no! No! Come no! Io ero avanti! E ma tu vivi cose che non sono veri? No! Io vii cose che vedi cose! Un spettacolo ieri sera vergognoso per la Calabria! Tutta per la Calabria! No! Una cosa vergognosa! Ho detto di cui ero! C'è! Vergognoso! Vergognoso proprio! Io ci telefonai a media sette! Queste fiction non vanno fatte! Quale fiction? Ci fu un Consiglio Comunale che fu un medio! Io ero a casa mia che mi veniva solo! Ma quale solo? Ma tu parlavi un consiglio! Ah! Io parlavo solo! A un certo punto mi piace che ci rompe sempre i scatoli! Ogni cosa ti dici! Io non so se ci faccio un balletto! Sì! Addirittura perché ci faccio! Voglio fare gli auguri per Trump! Ci fai lavorare a Trump! Ci fai lavorare a Trump! Sì! E che ieri è un po' americano! Capisci? Ah, è vero! E l'Australia e l'America ha sempre la stessa lingua! Però... E come ci dici? Sono un po' come kangaroo! No! No! È il solito suo! No! Senti! Senti! Però... A un certo punto... Ma... Non c'è molto il cuore! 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 Ma scusa! Ma che ce l'ho visto? Sì! E chi non si capisce? Il suo presidente lo consiglia su te sindaco! Eh sì sì! La testa allora è la sua! Eh! Ah! Il manichino è questo! Ah! Anche perché... A un certo momento... A un certo momento... Punta! Tu spettacolo! Dato punta mentre aiuta! Certo! Però... Devi mia registrazione! Non ti preoccupare! Ieri li fichiamo noi! Ah sì sì! Per lavoro però! Oggi stasera io scherzo! No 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 no! Non fare nome eh! No! Non sono mertoso però! Ma no no no! Ma scusa! Non devi voce! Poi se non mi sento... Figlio me! Ma ti ha detto che ero stessa? Sì! E guarda che sono storti! Prego da secca la lingua di e poi mi blocco le tasche da mia! A mia dovevo ma secca la lingua! Non è io! Io che mi dici! Io è figliolo! Eh! E poi è bravo! Faccio la chiesa! Omo sindaco! Elezione cattolica! Omo sindaco! E le prossime elezioni mi cantiamo ieri! E cantate tu! E vincimo! Eh! Però l'applauso non c'è! Non parlare di politica! Allora no no! Ma ti dico! E ieri! Ti racconto! Tu che vedeste solo! Non c'è! Però ti piace come fa dalle! Sì! Eh! Ieri serviva! O consiglio! Ah ieri! Chi lo parla di questa è che parla di questa non è il cammagellaio questo! Ah no! No! Questo è per il cabarettista! Però la serviva proprio per il cabarettista! Eh sì! Non si capisce più nemmeno! Per il musta proprio! La maggioranza sembrava che la maggioranza! Come? La minoranza! No no! La maggioranza che la maggioranza! Ma tu la maggioranza che la maggioranza! La maggioranza che la maggioranza! La maggioranza è un'altra! No! La minoranza è il cab! La minoranza è il cab! La minoranza è il cab! Il cab! Eh! No! Sposata! Nicolosi eccetera eccetera eccetera! Eh! Faccio il pronte! Eh! Una volta! Come una volta! No! L'ultima e due manchi i cani! Si pezziamo! Ma! Ma l'anno delle elezioni! Fai i nomi! L'ultima e due poi! Maria Stella Morabita e Filippo Lazzaro! Filippo Lazzaro e Maurizio Romero non parlavano! Filippo Lazzaro non dice niente! No! Addirittura pensa! Sono gruppo impresa a Calabria! Gli diranno che sono due ma chi non dice che sono tre! Io ti amare a Mallamace e Mallamace mi disse no! No! Sono due loro però chi lo ebbe fatto soio! Ma chi lo vuole? Il gruppo! Ah! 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 E praticamente! Scusa! Io non ho gruppo e sono due! Non ho gruppo i suoi tizzi! Ah! Io sto come a dire suoi tizzi! Che nei posti di girassaca si ghiaccano! E io ho usato i suoi tizzi solo! Però ho tagliato il tuo mezzo un poco poco! Dopo ci stavo come! Perché sentirei lo spacco! Si spaccò pure! E ieri si spaccava questo cuore! E ieri si spaccava questo cuore! Si spaccava pure! Si spaccava pure! E ora sull'uno! Eh! E ieri si spaccava pure! E i suoi tizzi! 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 E tu quando la mattina dopo che ti cacciaste i guerrieri lì! Ti faciste una creare le mie caffè! Ma te lo cacciate che vuoi essere fuori a casa scoperta e scoperta per mezzini stradalatori! Mentre non ti dicevi! Io mi lavi! C'è bisogno di un mando sindaco! Amare questi cristiani non danno altre cose che pensare! Chi stai suoi tizzi! Ehi! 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 Per l'unicherità non dicivano budassare l'erba! I suoi tizzi il paese! entendu pick on the south, il sindaco di político era un dici! Ehi! Ehi! Si aveva un dirlo che besondere! Amorabo, lui assumed in poche parole io non dai un risposto di un sindaco, una che piglia 400 voti, il tuo partito democratico chi ne ha fichero assessori e mi sono acchilato ha picchiato in fuori dice devo venire io la picchiaro pure in fuori pensa tu, quanto si è andato io ci fissi 50 anni per me la picchio in entra e io ha figliato aspetta intanto cominciamo a fare cose scusate si vuole la mano ecco si comincia ad andare a stare un po' tornino e chi ti è? tantamente un caldo e per chi? silenzio, un po' tornino posso continuare? è ancora lungo e succede? stai dicendo? per chi? pariamo veramente due consiglieri tre tre ma era ma c'è non c'è purtroppo è vero se non era la bandiera ora guarda io penso che se chiamavano i rumeni più poveri non c'è un po' tornino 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 mi batte le mani mi batte le mani però dico una cosa tu ormai dopo tutto quello che faciste tu hai filippero tu hai filippo i cartelli tu hai filippo i cartelli ci sono sepposti libri ti aspettate uno mi ha usato un camion scusate che ho andato per tutto certe volte poi uno pensa che fai? non c'è mai ma si è già si è già zitto si stanno si è giocomacello la polizia ieri ci fu ci è sì sì la polizia ci fu ieri non c'è nulla ma cosi non c'è nulla viva viva